Perché hai tre generazioni di penne? Non risponde Aspettami Ma l'altra volta gli avevate fatta la foto all'ala Si che ce l'ha fatta Piero Lo pago per quello Se non l'ha fatta non lo faccio più venire Se vuoi fare la foto a lei Scusa Renato No no stai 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 Che belle bestie E le timoniere anche Ha cambiato delle timoniere anche Ho cambiato le mie dita Si balle Presto Piero che gli tiro il collo Oh che dolore Che dolore E non tirare Ha più forza che l'averla prima Più cattiva Sentiamo Dai Ma secondo quanta ne prende Ti da un bel pizzicotto Secondo quanta ne prende dove ti prendi Posso fare il bastardo Da cipolla Non c'è problema Ok così Che bellissima Adesso ti da un altro colpo eh Che cazzo di muta fanno sta roba Poi in Africa rimutano ancora Ma cosa vuoi che ti dica Io non ho la prima che prendi 23 anni Ho capito eh Quando le prendi in primavera nelle isole Sono tutte belle Queste qui Ma questo è quello che vogliono Eh